Sei un tesoro. Sei un tesoro. Ti rispetto. Ti rispetto. Ti rispetto. Sono fiera di te. Hai delle mani d'oro. Hai delle mani d'oro. Hai delle mani d'oro. Hai un buon profumo. Hai un buon profumo. Hai un buon profumo. Sei molto simpatico. Sei molto simpatico. Sei molto simpatico. È il tuo colore. È il tuo colore. È il tuo colore. Il tuo sorriso è perfetto. Il tuo sorriso è perfetto. Il tuo sorriso è perfetto. Sembri così giovane. Sembri così giovane. Sembri così giovane. Oggi sei fantastica. Oggi sei fantastica. Oggi sei fantastica. Questo abito le sta benissimo. Questo abito le sta benissimo. Questo abito le sta benissimo. Sei così graziosa. Ecco un sorriso che mi piace. Ecco un sorriso che mi piace. Ecco un sorriso che mi piace. Sei una persona meravigliosa. Sei una persona meravigliosa. Hai una bella voce. Hai una bella voce. Sei molto simpatica. Hai gli occhi bellissimi. Hai gli occhi bellissimi. Hai gli occhi bellissimi. Sei la più bella di tutte. Sei la più bella di tutte. Sei la più bella di tutte. sono pazzo di te. Sono pazzo di te. Sono pazzo di te. che serata perfetta. Che serata perfetta. con te mi sento felice. Con te mi sento felice. mi piace parlare con te. mi piace parlare con te. mi piace parlare con te. Favoloso. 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 Grazie.